Togli quello striscione. Toglilo. Uno striscione di troppo, uno striscione che puzza di spaccatura, di rabbia, uno striscione che compare improvviso e imprevisto come un blitz. I ribelli hanno colpito anche a Pontida. Il governatore veneto Luca Zaia dal palco non sposa la rivolta, anzi toglilo, urla in modo perentorio. Per favore toglilo, rivolto a Giovanni Furlanetto da Venezia che guida il comando degli insorti. C'erano 20.000 persone e una decina in basso a destra di, noi le chiamiamo pistola, in Lombardia, che hanno fischiato un po', ma tutto lì. Siamo come i grillini? No, perché noi siamo sempre stato un movimento democratico, non è che uno comanda per tutti e tutti stanno zitti. Roberto Maroni a Vinitaly oggi ci beve sopra, forse per dimenticare, forse per digerire quel blitz che ha rovinato la festa nelle lande di Pontida. Dall'altra parte Giovanni Furlanetto non ci sta a passare per ribelle e minimizza. Qualche contestazione, ma era inevitabile perché qui c'è stato un sopruso da parte del segretario nazionale Flavio Tosi nel commissariato Venezia. È chiaro che Venezia non è contento di questo, anzi noi chiediamo che ritiri il commissariamento. Ogni riferimento non è puramente casuale. Se sopruso c'è stato, per Furlanetto è quello del segretario nazionale che ha commissariato Venezia, dove la sede della Lega Nord oggi ha le bandiere listate a lutto. Insomma, il blitz di Pontida era tutto dedicato a Flavio Tosi. Tosi sta parlando di tricolore, sta parlando di Nazione Unita, sta parlando di un'Italia che non si può dividere. Bestemmie per noi, per come siamo stati abituati, sono 25 anni che sono in Lega Veneta. Parla chiaro e tondo Giovanni Furlanetto che, volente o nolente, nella Lega di oggi si è fatto la fama del contestatore. Salendo sul palco di Pontida ha messo tutti e due i piedi nella blacklist, quella che il 13 aprile nel Consiglio nazionale potrebbe saltar fuori per sancire nuove espulsioni. Ma a lui probabilmente le stimmate del martire politico non dispiacciono e di finire nell'arena in compagnia di un leone, per quanto alato, non ha paura. No, assolutamente. Io ho solo fatto vedere un drappo lì con scritto Veneto congresso subito. Non è una contestazione, non era neanche polemica, è che vogliamo un congresso subito perché qui si sta cambiando la linea del partito. Ma Tosi la fa sui giornali, invece deve fare un congresso, dobbiamo parlarci tutti, dobbiamo verificare se siamo tutti d'accordo nel cambiare quella che è sempre stata da 25 anni la politica della Lega Veneta.